Soltate bene, mi raccomando, l'importante è su con la vita! Soprattutto con Lena Bioccati, che ha una vita sua di quelle importanti. Ciao Lena. Ciao. Sei in forma? In forma. Formissima. Perché qui bisogna essere in forma, eh? Sì, perché se si piace, si viene quando si è in grande forma. Se no. O informati. Perché certi buoni sono le sue canzoni che informa tutti e bene. Senti, ma deve essere in forma anche perché questa canzone, Vita Mia, parte subito, proprio è un inciso, eh? Subito, parte con un'esplosione. Parte decisamente, vuole proprio dire Vita Mia è importante. Sono qui, la vita è importante. Ma tu prima di cantare fai dei giri, ti scaldi, come fai a partire subito così con la voce già spiegata? Beh sì, c'è sempre un momento di riscaldamento delle corde vocali prima di cantare, ma indipendentemente da questa canzone che parte in questo modo, si cerca sempre di canticchiare un po'. Quanti a Sanremo la vedevano correre per i viali in tutto, poi si cambiava e faceva Vita Mia! E aveva un'esplosione. Ma come va sta vita tua? Va molto bene, devo dire che è una vita piena di soddisfazioni la mia, anche con a volte dei momenti un po' più negativi, però... Le salite le quasi abolite, però. Questo è il disco di Elena Biocati, Vita Mia, poi vedo che c'è anche... Vita Mia è scritto dal tuo produttore? Sì, da Stefano Dorazio. Poi vedo che anche tu però scrivi, qui c'è Uomo di una notte di Elena Biocati. Sì, è un testo che ho scritto io. Uomo di una notte, è un testo impegnativo, ma noi torniamo alla vita sua, il giro, ma è bella calda la voce... Mi sono scaldata le corde vocali prima di nascosto. Ah, ecco, per cui Elena Biocati, Vita Mia, tanti auguri, ciao. Ciao. Questa vita mia, tanti auguri, questa vita mia, giorno per giorno, sempre in sanità. Vengo da un paese, non a grattacieli né pretese, sono cresciuta a piano, sognando Milano. Quanti treni ho perso, quanto futuro ho già trascorso, quante contraddizioni, cantando canzoni. Ho camminato con il cuore per mano, per arrivare lontano, vita mia, quanto il miracolo mi pare, questa vita mia. Questa vita mia, quanta fortuna è la mia luna, vita mia, ambollatissimi cieli, su questa vita mia. A Superclassification c'è Lena Biocati. che mi assomini, vesti i miei sogni e poi mi spogli, tu che mi prendi il cuore e dici che amore è. E in questo tempo di tue tra parole, strano è parlare d'amore. Vida mia, voglio anche te tra le spiagge, in questa vita mia. Tu che sei il sole, il vento è il mio amare. Vida mia. Quanta fortuna per la mia luna. Quanta fortuna per la mia vita? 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 Grazie a tutti.